E te? Io sono rimasto di pietra. E lei? Lei è rimasta di sasso. E lui? Fermo, in piedi, una colonna di marmo. E te? Io gli ho detto, avvocato, è un ne come sembra. E mi sono rifilato le mutande. E lei? Lei si è messa a piangere. E lui? E lui si è infilato la mano in tasca. E mi ha guardato in modo minaccioso. E te? Io ho preso paura, credere ci avesse una pistola. E lei? E lei gli ha detto, perdonami Morando. Morando? Chi l'è Morando? E lui? E lui? E lui gli ha tirato fuori dalla tasca un pochettino regalo. Gli l'ha tirato nel viso e gli ha detto, buon compleanno, puttana. No! E te? Io ho guardato prima lei, poi ho guardato lui, poi ho guardato lei e gli ho detto, gli hai il tuo compleanno. Tanti auguri a te, tanti auguri a te. Morando sarai bischero proprio, il più bischero sono io e t'ascolto. Tanti auguri a te. Ti piacciono le storielli, eh? Tieni ciccio, tu sei la terna dei vincitori a che stanno. Chi te l'ha detto? Ho bello e visto. Eh, non potevo resistere. Oh, sabato, c'è la premiazione. Che ne vuoi lo smoking di mio fratello? E lui? E te? E lui? E lui? E lui? E lui? E lui? E lui?